I carabinieri di Agrigento eseguono un blitz nella campagna di Palma di Montechiaro, sequestrati 20 kg di marijuana nascosta tra i filari dell'uva, in manette 2 persone, zio e nipote. Sarebbe stato un raccolto di uva aromatizzata alla marijuana, quello che i carabinieri hanno scoperto nelle campagne di Palma di Montechiaro. Nelle ultime ore, infatti, nel corso di un servizio di prevenzione svoltosi nelle aree rurali, i carabinieri della stazione di Palma di Montechiaro, mentre stavano perlustrando le campagne della zona, hanno notato uno strano viavai da un appezzamento di terreno. Insospettiti dalla situazione, hanno subito chiesto rinforzi, cinturando l'area in questione, e così, dopo una manciata di minuti, una decina di militari dell'Arma hanno fatto irruzione nel fondo agricolo, dove sono stati subito rintracciati 2 individui del posto, zio e nipote, già noti alle forze dell'ordine. Poco dopo aver iniziato la perquisizione, i sospetti si sono rivelati fondati. In un casolare sono stati scoperti dei sacchi contenenti delle foglie di marijuana già essiccate e quindi pronta per essere verosimilmente smerciata. Inoltre, col stupore nascosto tra i vigneti circostanti, in particolare tra i grappoli d'uva, i carabinieri hanno anche scovato un altro abbondante quantitativo di marijuana in fase di essiccazione. Al termine delle operazioni sono stati complessivamente rinvenuti e sequestrati ben 20 kg di marijuana. Per i 2 individui, Gioacchino Mangiavillano di 52 anni e Angelo Mangiavillano di 30 anni, è subito scattato l'arresto in flagranza per detenzione ai fini di spaccio di sostanze stupefacenti e l'autorità giudiziaria ha disposto che venissero ristretti agli arresti domiciliari in attesa dell'udienza di convalida. Si stima che il quantitativo di droga sequestrato, smerciato al dettaglio, avrebbe potuto fruttare circa 100.000 euro. L'operazione svolta rientra nel quadro del potenziamento dei servizi di controllo del territorio, in particolare modo nelle aree rurali disposto dal Comando Provinciale dei Carabinieri di Agrigento.